che son tantissimi leghisti che che han votato a meloni ecco questo boh di impara sincero dai dai su che t'ho visto dimmi ti ha votato a meloni? ma ti ha votato a meloni? vabbè ma se uno anche ti toltego ah camia no camia non ci credo a sto punto fammi una cartea con chi ha votato a meloni hai già fatta? corpo? sono tanta? dimmi i saringhi ma se questo è solo il primo volume di Mirko del Radio Piughe no portentosi rogolandri tutti i che han votato a meloni pensa che mi credevo di essere il solo